E se tu fossi un supereroe? Che cosa faresti? Combatteresti in mare? Oppure... Me gusta! Ragazzi, ho inventato una nuova posizione! La pecorina volante! Che? Uffi, io con Robin non posso farla! Oh no! Ho finito il ghiaccio! Adesso come farò la farina è moito! Amore, devi dirti una cosa molto importante. Dimmi... Vado in giro a combattere il male con una tutina aderente colorata! Oddio, sei gay? No! Sono un Power Ranger! Quale seresti? Quello rosa! Io sono Capitano America! E io sono Capitano Schettino! Oh cazzo! Femo! Polizia! Sbirri, batatevi il culo! Ragazzi, oggi verifica sorpre... E allora, interrogazione alla lavagna! Vabbè, ci sono sempre... No! Meta-video! No! Vedrateci lo streaming! I soldi non ci bastano. Per mantenere cantirati i nostri stipendi, dovrete aumentare le tasse. E aumentiamole! Amici, aumentate! Le pensioni! Sono stufo di essere uno sfigato. Se fossi un supereroi, farei grandi cose. Non bisogna essere supereroi per fare grandi cose. Grazie di cuore! Se posso fare qualcosa... Niente, non ti preoccupare. Davvero, qualunque cosa. Veramente una cosa ci sarebbe. Oh, yeah! Buono il martini! Fermo! Mi dì la borsetta! Subito! La borsetta! La borsetta della via! La borsetta! Aiuto, aiuto, aiuto! Sono io, signora! Oh! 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 Oh, yeah! Signora, ecco la sua borsetta. Grazie, caro, grazie. Grazie mille, caro. Se posso fare qualcosa per te... Mio... Fanculo, Jacopo! I'm tired of it all I'm sick of pretending It's someone else Every time he calls I'm out